Andiamo, vado a pucciare il comandante Ho capito che questi qua vogliono Intanto c'è quel bot e il comandante non lo ammazziamo mica Ah niente, no, no, non li mandano in vendetta Non sento da fare Li mandano in vendetta Guarda, guarda, guarda Adesso mi uccido pure Guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Lo sto prendendo il comandante, no? No Ma una catapulta mi ammazza a me e tu? Niente, non ci hanno tolto da lui Gigi mi...